Sei un volontario? Non sono volontario, sono un donatore. Quando hai donato? Ho donato ormai 2 anni fa. E com'è andata? È andata molto bene. Quando ti hanno chiamato e quando sei entrato nel registro? Mi hanno chiamato quando, in realtà, poco dopo che sono entrato nel registro, io sono entrato appena diciottenne. Sono entrato grazie al fatto che si sono presentati dei volontari ADMO a scuola e dopo appena un paio di anni ho ricevuto la chiamata che mi diceva, mi chiedeva se potevo presentarmi per fare una ulteriore tipizzazione per diventare donatore. Che effetto ti ha fatto questa chiamata? Hai risposto subito di sì, non hai avuto titubanze? Quello che è successo è che io stavo semplicemente preparando un pranzo, all'inizio della chiamata rispondo, era mio padre che mi dice Elia, mi hanno chiamato all'ospedale, dicono se puoi andare là che ti devono fare dei controlli, pare che ci sia qualcuno che ha bisogno forse del tuo midollo. E garantisco che se vi arriva una chiamata del genere, quantomeno un sorriso spunta. E quindi io me lo ricordo quel giorno, ho detto subito di sì. Dopo qualche giorno sono andato in ospedale, là si fanno tutte le visite, si fa un'ulteriore tipizzazione e si fanno colloqui con i medici. Ti hanno detto che percentuale di compatibilità avevi? Era molto molto alta, erano tanto contenti, erano davvero contenti e tranquilli, quindi mi sono fidato, non mi ricordo il numero. Sai a chi è andato il tuo midollo? Ovviamente non so né il nome, né il cognome, né l'abitazione, né niente. So la nazionalità, so che era tedesco e so che era un uomo. So inoltre che era molto più corpulento di me. E, beh, ci vuole poco. Comunque, nel mio caso abbiamo adottato anche la donazione tramite raccolta di sangue periferico anche per questo motivo. Ce n'era bisogno di molto midollo e io potevo donarne tanto attraverso questa via. Quindi sei stato attaccato alla macchina abbastanza? Sono stato attaccato un pochino, sì, però non è stato un grosso problema. I medici erano molto contenti e vedere la loro soddisfazione nel vedere che tutto stava andando a buon fine mi ha fatto star bene, mi ha fatto passare veloce quelle 2 o 3 orette che ho passato sdraiato sul letto alla fine. Ti sei sentito un supereroe? No, nel senso che alla fine se fai qualcosa di umano non sei superumano, finché fai qualcosa di normale che in realtà è il motivo per cui ti iscrivi. Alla fine quando ti dicono che basta così poco per dare così tanto a qualcun altro, sai che se fossi al posto di quel qualcun altro gradiresti che ci sia qualcuno a darti la mano e allora ti iscrivi. Ma secondo te è semplice? Tu adesso quanti anni hai, per esempio? 23. Ti sei iscritto quando avevi appena 18 anni, fondamentalmente. È facile per un ragazzo fare una scelta come la tua? Allora, la scelta, bisogna rendersi conto di questa cosa, la scelta è quella di prendersi un impegno che è molto semplice da portare fin in fondo, ma è molto serio, tanto serio quanto semplice. Quindi aspettate un attimo, pensate se lo volete davvero fare, sapete che non incontrerete mai il vostro ricevente, potrebbe essere anche una persona che vi sta antipatica, non importa, lo fate non per quello, lo fate solo perché c'è qualcuno che ha bisogno ed è per questo che dico che deve essere una scelta consapevole, semplice, perché vi garantisco io, non c'è nessun problema nel portarla fin in fondo, i medici sono sempre là per voi, vi seguono e garantiscono la vostra sicurezza e non fa male. Tu fai da garante anche nei confronti dei tuoi amici, fai un po' di Io sensibilizzazione. faccio sensibilizzazione ogni tanto ovunque posso, porto la maglietta, cerco di sponsorizzare più che posso e parlare quanto si può perché quel che succede è che di solito si crede che faccia male, che il prelievo venga fatto sulla schiena, cosa che non succede. Garantisco io che almeno per quel che ho fatto io, ovvero raccolta di sangue periferico, l'importante è se riuscite a stare sdraiati sul letto è quel che basta. Hai mai contattato il tuo ricevente o gli hai parlato? Vi siete scritti? Sì, questa è una delle parti più belle in assoluto di tutto il percorso, perché in seguito alla donazione, dopo un po' di tempo ho ricevuto una lettera scritta a mano in tedesco e tradotta, bellissima, in cui mi ringraziava, diceva che era andato tutto a buon fine. E a quel punto ti liberi di un grande peso perché te lo porti dietro e poi ho risposto ovviamente. Cosa gli hai risposto? Gli ho risposto che da quel giorno andavo a letto molto più tranquillo, è più facile addormentarsi la notte sapendo di quello che si è fatto.